Sì, vero. Ecco, sei il primo comandante, amore. La compa canoa. Mio fratello me la può sempre regalare la canoa. Ma no, veramente. No, secondo me le scarpe la sera. Quanto mi piace la caldera. Diventa molto stretto. Però comunque tanto alla fine comanda sempre. Io sono stato fermo. Ecco qua, hai visto? Come si va in kayak?